Euroregione News. Biotopo risorgive di Flambro. Nel comune di Talmassons il restauro del Mulino Braida, una proposta turistica del sindaco Piero Mauro Zanin che suggerisce la primavera per tanti motivi. In queste zone tra l'altro esistono due specie floristiche della lista rossa fatta da Poldini che sono uniche, ce ne sono solo alcune decine di postazioni proprio intorno ai paesi del Medio Friuli. Uno è l'Eurocastrum palustre e uno è l'Armeria aloide, che sono due piante, due essenze arboree che sono belle dal punto di vista visivo ma anche molto importanti per la loro rarità. E insieme a queste poi abbiamo piante carnivore, abbiamo la marculine, fluorescenze durante il periodo primaverile che rendono un paradiso questo biotopo. È un mulino della fine del 1600 che è stato ristrutturato, che è centro studi, catalogazione, ci sono sale riunioni, cioè ecco un centro di appoggio a quelle che sono proprio la promozione dal punto di vista ambientale di questi territori. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.